Velocità nel movimento delle merci, dei capitali, delle persone. La situazione delle infrastrutture in Veneto è a buon punto, ma è necessario completare quello che si è iniziato a realizzare in termini di strade, ferrovie e interporti. Lo sviluppo del territorio dipende da questi asset infrastrutturali che devono essere continuamente monitorati e manutenuti. Mi ricordo un professore di economia che diceva che un paese si riconosce il suo grado di civiltà dalla velocità con la quale sa muovere capitali, persone e cose. Cioè nel momento in cui si producono le merci devono arrivare velocemente a chi le richiede, quindi la TAV va fatta, l'aeroporto va rafforzato, la portualità va rafforzata, alcuni c'è la Romea commerciale, ci sono tutte quelle storture che hanno creato problemi alle aziende, sono opere che non è che se le decidiamo oggi tra un mese sono completate, ci vogliono anni e se noi continuiamo a discutere il problema della TAV, chi la vuole alta, chi la vuole bassa, non diamo quelle risposte che il territorio, il paese ha bisogno. Il Veneto è attraversato da 3 grandi corridoi, quello orizzontale, famoso corridoio 5, poi c'è l'altra grande vocazione che si è aperta con l'ultimo disegno dei grandi corridoi, della costruzione dell'Europa a 27, quella che guarda a nord, perché noi abbiamo 2 corridoi che attraversando il Brennero vanno a nord, uno verso la Germania e l'altro Danzica, quindi Polonia, Scandinavia e così via. Questi 3 corridoi indicano le direttrici dello sviluppo del Veneto e del nord-est. Oggi chiaramente siamo in una situazione ancora molto insufficiente e questo soprattutto da una scarsa capacità nostra di fare lobby verso i governi centrali e di utilizzare i grandi strumenti che ci dà l'Unione Europea per imporre la centralità di questi 3 corridoi. Dal punto di vista logistico, noi dobbiamo portare a termine la terza corsia per quanto riguarda l'autostrada Venezia-Trieste e dobbiamo farla il più velocemente possibile, spiagge, non spiagge. Dobbiamo portare a compimento dal punto di vista della ferrovia l'alta velocità ed è estremamente indispensabile. Dobbiamo portare a compimento la pedemontana. Altro elemento è la portualità. La portualità. Noi dobbiamo lavorare assieme a Trieste per una visione europea di questo punto di riferimento. E noi potremmo essere il riferimento per tutta l'area che riguarda poi il nord dell'Europa. Ma dobbiamo lavorare insieme dove non c'è chi fa il primo, chi fa il secondo. C'è esattamente anche lì un fatto di mettersi assieme, perché non si può dire mettetevi assieme e poi l'ente pubblico non lo fa. Strutture. Molto si è fatto, basti pensare al passante e che grossissimi problemi ha risolto, però molto dobbiamo ancora fare. Strutture come l'alta velocità o la pedemontana di cui discutiamo da tantissimi anni, ma le cose sono ancora abbastanza al palo. Dobbiamo cercare di velocizzare i tempi per poter essere al passo con quelli che sono i nostri competitor, che non priorità. Una capacità del ragionamento di individuare delle priorità e di dire queste sono le cose che dobbiamo portare avanti, c'è stata e c'è. Infrastrutture poi vuol dire anche altre cose, vuol dire sicuramente valorizzare fino in fondo il porto di Venezia e gli interporti che noi abbiamo nella nostra regione, penso a Verona e a Padova. Quindi io credo che un ragionamento sul sistema infrastrutturale sia stato fatto, non bisogna abbassare la guardia perché c'è un problema di
completamento del sistema e c'è un problema di manutenzione, di adeguamento e così via, in un periodo in cui le risorse cominciano ad essere sempre più scarse. Non è che ci dobbiamo fermare sulle infrastrutture, dobbiamo probabilmente pensare quali sono le infrastrutture che sono assolutamente necessarie e indispensabili, ma ormai sono abbastanza chiare e oggi le dobbiamo realizzare. E quindi per realizzarle io credo che ci sia una maggiore forza, una maggiore capacità, se c'è ad esempio una grande area metropolitana, più ampia è, meglio è. Adesso le grandi infrastrutture ci sono, perché abbiamo, come dire, un sistema autostradale e un sistema viario fortemente, come dire, sovradimensionato. Bisognerebbe cominciare a pensare ad altro, bisognerebbe cominciare a spostare per esempio il trasporto merci dalla gomma alla ferrovia come hanno fatto in Austria. Dunque dovremmo pensare a investire di più sul trasporto ferroviario, dovremmo pensare di più, come dire, alla manutenzione della viabilità senza aggiungere viabilità a viabilità. Bisognerebbe cominciare anche a pensare che per esempio le strade si possono fare una sull'altra se hai un'intensità di traffico tale e che hai bisogno di nuove infrastrutture, perché a furia di consumare il territorio, poi il territorio si vendica.